Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buon pomeriggio. Apriamo il nostro notiziario con la cronaca. Tragico incidente stradale ieri verso le 15:30 a Santo Stefano di Cadore. Un'automobile guidata da una turista di nazionalità tedesca ha investito quasi un'intera famiglia, uccidendo una signora di 65 anni, il genero di 48 anni e il loro nipotino di quasi 2 anni. La famiglia risiedeva a Favaro, la cui comunità è ora sotto shock. L'auto, guidata dalla 32enne, stando ai primi rilievi, viaggiava a forte velocità. La guidatrice è stata arrestata, sottoposta a tutti gli accertamenti tossicologici e il suo telefono cellulare è stato posto sotto sequestro. Cambiamo argomento. Scopre di ritrovarsi con un'offerta differente, più ricca e più costosa di prima, per il semplice fatto di non aver risposto a un SMS inviatogli dalla nota compagnia telefonica. La vicenda è raccontata all'Adico da una donna di 51 anni residente a Mogliano e socia dell'associazione, ha del surreale, come sottolinea Carlo Garofolini, presidente dell'Adico. Noi, dice, invitiamo le persone a segnalarci eventuali simili modalità perché, lo diciamo con forza, il silenzio assenso non può essere utilizzato nella vendita di contratti. Segnatevi questo appuntamento. Sabato 15 luglio dalle 8 alle 20 l'ufficio anagrafe di Dolo sarà aperto con orario continuato. Un'occasione unica per i cittadini dolesi che, senza prenotazione, potranno recarsi in municipio per il rinnovo della carta d'identità elettronica CIE. I cittadini dovranno, come di consueto, portare con sé il documento scaduto o la denuncia presentata all'autorità di pubblica sicurezza nel caso di furto o smarrimento, la tessera sanitaria e una fototessera recente. Ulteriori dettagli nel nostro sito notizieplus.it. Campolongo Maggiore, Ceggia, Fossalta di Piave, Meolo, Mira e Sannadona di Piave sono i comuni del territorio di Veritas dichiarati da Legambiente rifiuti free. Sono comuni che associano, cioè, una percentuale di differenziata superiore al 65% e una produzione di rifiuto secco residuo inferiore a 75 kg anno pro capite. Risultato, commenta Veritas, tanto più importante se si considera che Sandona e Mira sono città molto popolate, rispettivamente nona e 11ª del Veneto per numero di abitanti. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.